Gli alberi, i cespugli, le piante sono gli abiti e gli ornamenti della terra. Niente è più triste di una campagna arida e nuda che non esibisce allo sguardo che pietre, fango e sabbia. Ma vivificata dalla natura e rivestita del suo abito nuziale, tra il fluire delle acque e il canto degli uccelli, la terra offre all'uomo, nell'armonia dei suoi tre regni, uno spettacolo pieno di vita, di interesse e di fascino. L'unico spettacolo al mondo di cui gli occhi e il cuore non possano mai stancarsi. Più un contemplatore ha l'anima sensibile e più si abbandona alle estasi che accende in lui quell'accordo. Un trasognamento dolce e profondo si impadronisce dei suoi sensi e con deliziosa ebbrezza egli si perde nell'immensità della bellezza dell'universo nel quale si identifica. Allora tutte le cose singole gli sfuggono e non vede, non sente più nulla, tranne il tutto.